In centinaia hanno affollato oggi poveriggio la chiesa di Sant'Antonio a Pescara per il funerale di Barbara Paolone, la manager e moglie di Vincenzo Livieri, scomparsa all'età di 54 anni, tanti anche gli artisti presenti da Giorgio Pasotti, Edoardo Leo, Laura Chiatti, Anna Foglietta, Gio di Tonno, Federico Perrotta, Tiziana di Tonno, Milo Vallone, Marco Papa e Germano D'Aurelio. A conclusione della funzione i ricordi commossi di Giorgio Pasotti, Edoardo Leo, Anna Foglietta e un ricordo particolarmente struggente di Vincenzo Livieri e fidato alla voce di Milo Vallone. Presenti anche diverse autorità dai sindaci di Pescara e Montesilvano al deputato Guerino Testa.